ma l'ho fatta giù buongiorno a tutti ragazzi e ragazze benvenuti in questo nuovo video oggi è Natale e per farvi gli auguri ho pensato di raccruppare tutti i miei errori che ho fatto durante questi video natalizi in compagnia della mia amica Francesca che come sempre è dietro la telecamera e niente quindi spero di farvi e il supporto rumorale by Claudia Nelly Nelly e nelly e niente quindi spero di farvi sorridere un pochino e colgo l'occasione per farvi tanti auguri di buon Natale io vi voglio tanto bene grazie per il supporto che mi avete dato durante questi video natalizi mi sono impegnata tantissimo perché mi piace tantissimo questa tipologia di video e poi ho visto che sono piaciuti anche a voi quindi vi mando un bacio e vi lascio i miei errori spero che insomma non cambierete l'opinione su di me ciao quando posso andare? già sei andata a eva candela a eva putta candela putta candela via sembra quella lago di red rob si uguale dai benissimo vedi che è partita è partita ripresa fatti in casa per tale ho sputato nel frattempo non puoi dirmi queste cose il fiume il zucchero ho capito ma non per questo ti mangia è un porto a candela pericolosi così tu nel frattempo senti l'odore della candela tipo dolciosa di hanky kendall e poi oddio voglia di dolci don't try this at home c'è la pallone di oh signora do it yourself oggi vi vongo pro pro mngo pro no pro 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 mngo della russia no no nuovo video oggi no oggi impariamo a dire prova un nuovo non ce la puoi proprio fare buongiorno a tutti ragazzi benvenuti in questo nuovo video do it yourself giusto si quando c'è le amiche che ti prendono in giro per i tuoi occhiali bellissimi mi sei solo un invidiosa non è vero sono stupendi no se vi siete persi gli altri video se vi siete persi gli altri video se vi concelo nell'acqua di cielo nell'acqua di cielo nell'acqua di cielo nell'acqua di acqua c'è una bandracca quasi la rima scusa no adesso niente volevo dire semplicemente a Natale vuoi a Natale vuoi metterti degli occhiali bacchiali e fare finta di niente